Dice, revisionismo storico. Ah, bella roba. E cosa devo fare io adesso che sono rimasta qualcata sola, che non sono neanche intelligente, sono soltanto una maschera. Quando io nacque in questo gran teatro dello mondo, nacque diversamente dal nasire delle altre creaturine, sai tu. Quando gli altri fanciuli naciono, naciono i nudi e piangenti, buco schifo. Io quando nacque, nacque vestito de piastra e de maglia, ruggendo come arrabbiato leone e schiando come fibricitante serpiente. Isabella, letterata, sì, sì, sì. Dopo nove anni di comico esercizio, Isabella, cominciò a scrivere e trascorse notti insonni al lume di candela e un tempo per lei assai prezioso a co-co-co-co-co-co-co-co-co-co-co-co-co comporre una pastorale in versi, una pastorale in versi. Ti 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 ti